Preghiera della Sera Concedici, Padre, la sapienza e il coraggio dei tuoi profeti, fa che riconosciamo l'amore di tuo figlio, e ascoltando il suo insegnamento, vivendo secondo il Vangelo, imitando il suo amore, fa che contribuiamo con i nostri modesti mezzi alla diffusione della sua parola, alla costruzione del tuo regno per preparare così il nostro posto nella dimora eterna. Amen Grazie